Eci, ciò Razio, esci! Brava, brava! Oh, seguilo Razio, seguilo Razio! Quanto è niente, a Diego! Dai, Simo, dai! Gioca, gioco! Bravo Simo! Solo, solo, Simo! Bravo Simo! Bravo, bravo! Bravo! Dai, Simo! Dai, Simo! Dai, Simo! Dai, Simo! Dai, Simo! Dai, dai, dai! Chi sta? Ci sta? Chi sta? Chi sta? Ok, dove? Ora c'è il portatore di ballo, ora c'è il portatore a sinistra! Solo, solo, Razio! Chi si è? Bravo! Dai, dai! Dai, dai! La testa! Vai! Stiamo! Eh! Povimenta là qua! Si mozza! Si mozza! Oh, tu! Si mozza! Ti mozza! Ti mozza! Ti mozza! Ti mozza! Ti mozza! Oh! Gioca! Dai! Gioca! Eh! Ma di chi parliamo? Ora c'è un due! Chi mozza! Ti mozza! T dedication! Ti mozza! Oh! A presto! Eh! Like! Oh! Hallo! Toppe! Pu сделать tarmacchi! Oh! Grazie a tutti.